Buonasera, scusate per questa mezz'ora di ritardo, abbiamo voluto attendere un po' di pubblico per rendere l'atmosfera più bella, naturalmente per noi che ci esibiamo, ma anche per il pubblico che partecipa. Ringrazio anzitutto, prima di iniziare, la biblioteca che ci sta ospitando, il direttore Marco Ronchi, che hanno voluto cogliere l'occasione per ospitare Sadie de Sasardigna, che Olbia dedica come suo contributo alle celebrazioni che sono tenute in tutta l'isola. Naturalmente ringrazio anche l'amministrazione comunale di Olbia che ha sponsorizzato il progetto, il polo culturale, l'assessore, ormai ex assessore Vincenzo Cacchia, che comunque si è interessato a suo tempo e ha voluto fortemente questa iniziativa. Oggi non è presente, ma che naturalmente ringrazio di cuore per quanto in questi anni ha fatto sul campo strettamente culturale per questo comune, per questo genere di eventi ed iniziative. Mi sembra doveroso comunque dirlo, visto che l'assessore con cui noi ci siamo confrontati, con il quale abbiamo interloquito per la stesura di questo programma. Detto questo, molto contenti e soddisfatti di presentare, mettere in scena quella che è la nostra idea di Sadie de Sasardigna in un locale non tanto insolito per appuntamenti culturali, però insolito da vedere con strumenti musicali, ad esempio, insolito da vedere come spettacolo che va oltre la tipica presentazione di un libro oppure l'esposizione di una conferenza. Questa biblioteca naturalmente non è la prima volta che fa questo genere di spettacoli, anche da poco vi è stato uno spettacolo molto partecipato con componimenti poetici, letture di testi, musiche, che è stato veramente gradito al pubblico e per cui ci fa piacere seguire, o meglio proseguire lungo questo percorso e offrire quella che è la nostra idea di Sadie de Sasardigna, cercando di renderla il più attuale possibile, il più musicata possibile, il più insomma interessante possibile per chi è venuto ad ascoltarci. Grazie. Dicembre 1792. I francesi sono lì, sinistri, accucciati nel golfo di Cagliari, pronti allo sbarco e porre la città in stato d'assedio. Chi si aspetta una pronta reazione del governo, cittadini e regionali, purtroppo rimarrà deluso. La solita sfiga ha voluto un viceré in stile Don Abbondio, Vincenzo Baldiano. I ritratti del tempo lo mostrano con le labbra serrate, l'occhio destro quasi chiuso e con uno sguardo sprezzante, onnipresente sul volto. Un funzionario mediocre che mostrava tutta la sufficienza, il fastidio, l'indifferenza con cui i governanti piemontesi continuano a guardare alle cose dell'isola. È una pendice lontana che circa 60 anni prima si sono trovati tra le mani, quasi per caso, e che per tanto tempo hanno considerato come perfettamente inutili. Questo Baldiano era in Sardegna con un semplice obiettivo: far sì che i suoi anni a Cagliari passassero così, tranquilli, senza trambusti e pattini d'animo. Se Don Abbondio venne fregato da Renzo e Lucia, lui si trovò davanti questi francesi rivoluzionari, quasi giacobini, desiderosi di conquistare l'isola sarda e di tradurre poi la Costituzione francese in lingua sarda. Il suo immobilismo però a qualcosa è stato utile. Non muovendosi lui, la difesa della città viene organizzata dal clero e dalla nobiltà, cetti da sempre indolenti, appassionati solo a questioni di etichetta. La minaccia francese mette a nudo insufficienze e contraddizioni del governo vicerregio. Così non solo si riaccendono dei vecchi risentimenti, ma apre anche degli inediti spazi di iniziativa. È un po' strana questa sarda rivoluzione, un po' strana perché non dura un giorno, non dura una sola data, non dura solo il 28 aprile del 1794. In realtà inizia almeno un anno e mezzo prima, ed inizia quando alla fine del mese di dicembre
del 1792 i francesi decisero di assalire alcune città sarde. In particolare iniziarono dalle città di Carloforte e di Santo Antioco e poi assediarono Cagliari. Quindi i francesi erano accucciati nel golfo di Cagliari. Il problema qual era? Il problema era, come avete sentito dalla lettura interpretata da Domenico Campesi sul testo di Luciano Marrucco, il problema era che il viceré e i piemontesi presenti nel castello non avevano assolutamente intenzione di prendere alcuna iniziativa. Chi organizzò quindi la difesa della città rispetto alle idee di assalto dei francesi? Venne organizzata da un ramo del Parlamento sardo di allora, un retaggio del Medioevo, quasi di archeologia politica, che si chiamava stamento, lo stamento militare. Gli stamenti erano tre. Era quello militare, che era composto dai nobili, dai cavalieri, da feudatari. Considerate che in Sardegna vigeva allora ancora il sistema feudale. Lo stamento ecclesiastico, che invece era composto dagli arcivescovi, dai vescovi, dagli abati e dai priori, e poi lo stamento civile, che era invece quello composto dai sindaci delle città regie. Le città regie erano Cagliari, Nuoro, Listano, Sassari, in più avevamo Iglesias, Bosa, Castelsardo. Lo stamento militare si autoconvoca dopo quasi un secolo, quindi dopo che per tutto il periodo in cui noi siamo passati ai piemontesi non si era mai più né autoconvocato e né era stato convocato. In teoria questo stamento, ma tutto il ramo, tutti i rami del Parlamento sardo, cioè i tre rami in seduta congiunta, si sarebbero dovuti riunire almeno una volta ogni 10 anni per decidere il donativo da dare al re, cioè quanto la Sardegna pagava al re e come questo donativo dovesse essere ripartito tra i contribuenti sardi. Entra in gioco anche un altro organo non politico, ma in questo caso giudiziario del tempo, la Reale Udienza, la quale i primi di gennaio del 1793, con proprio parere, dichiara legittima l'autoconvocazione dello stamento militare sulla base di un antico privilegio di questo stamento ereditato anch'esso dalla cultura dell'organizzazione politica e dal sistema organizzato in questo Parlamento ereditato dal periodo spagnolo. Quindi stiamo parlando di fine 1700, stiamo parlando di un periodo in cui la Sardegna è dentro quello di un vortice rivoluzionario europeo. Ricordiamoci che di qualche anno prima la rivoluzione francese, che proprio in quel periodo i francesi, gli stessi francesi che vogliono aggredire Cagliari, intendono instaurare la stagione del terrore in Francia. Ecco che la Sardegna è colonia di un altro Stato e vive da colonia così come viveva dal punto di vista dell'organizzazione politica 2 o 3 secoli prima. Fatto sta che i sardi organizzano la difesa. Addirittura questo stamento stanzia un fondo di 40.000 scudi e si preparano per la fine del mese di gennaio ad accogliere i francesi come si deve. Proprio il 28 di gennaio del 1793 i francesi attaccano a colpi di armi da fuoco e con dei cannoneggiamenti la città di Cagliari. L'attacco in realtà non è molto efficace, non è veramente aggressivo, tant'è che raccontano le cronache, i cagliaritani si affacciavano dalla parte più alta dei quartieri presenti lungo la marina per assistere a questo cannoneggiamento che non procurava comunque tanti danni. Il giorno dopo però i morti furono 9, 14.400 i colpi d'artiglieria, la cosa si fece seria. I francesi tentarono anche di sbarcare. Il loro sbarco venne comunque fermato da parte delle truppe di miliziani erano volontari che prestavano il proprio servizio per la difesa delle città, dalle truppe dei miliziani guidate dal marchese di Nionili. Quindi Nionili era un paesino piccolo che comunque aveva un marchese in quella che era una Sardegna ancora feudale. I francesi vengono respinti. Si va a febbraio, sempre 1793, e a metà del mese di febbraio gli stessi francesi tentano questa volta di sorprendere Cagliari alle spalle. I cagliaritani si accorgono di questo e li bloccano lungo il colle di Sant'Elia, dove oggi vi è l'attuale stadio. Una briga grande, spaventosa, ma una briga, come si suol dire, ecco, più che una guerra vera e propria. Anche in questo caso i francesi si ritirarono.
e desistettero dal voler attaccare Cagliari. Nel frattempo, sempre in quei giorni, da questa parte dell'isola e in particolare alla Maddalena, una nave francese tentò di conquistare l'isola. In quel periodo ricordate che la Maddalena era sotto il controllo della Marina britannica. Tentò di conquistare l'isola e tra coloro che guidavano questa vela vi era quello che poi è diventato un famosissimo, non solo generale, ma addirittura imperatore, Napoleone Bonaparte. Anche in questo caso la nave dei francesi tenne risposta. Ecco, dopo questi due grandi successi, l'orgoglio sardo, soprattutto di quei sardi abituati ormai per secoli, prima sotto gli spagnoli, poi sotto i piemontesi, a vivacchiare senza prendere troppo l'iniziativa, divenne un qualcosa di molto significativo e importante. I sardi decisero di porre al re 5 domande che riguardavano cosa? Riguardavano la richiesta di avere una convocazione frequente del Parlamento sardo con seduta congiunta dei propri re, di creare un Consiglio di Stato per la Sardegna, di creare un Ministero per gli affari sardi e di riservare solo ai sardi tutte le cariche militari e tutte le cariche più importanti per quanto riguarda anche le cariche civili. Riguardo alla magistratura va detto che la Reale Udienza, che era l'organo più importante, era già costituito e rappresentato esclusivamente da giudici sardi. Le 5 domande vennero ascoltate oppure no? No. Addirittura il re inviò una propria comunicazione di diniego direttamente al viceré qua in Sardegna quando una delegazione di sardi era lì da mesi a Torino in attesa di essere ricevuta e non è mai stata ricevuta. A questo punto trascorre un anno, quindi passiamo dal 1793 al mese di aprile del 1794 e arriviamo al 28 aprile, quando questo viceré fa scendere i granatieri dal quartiere di Castello, li fa dirigere nei 3 quartieri di Marina, Stampace e Villanova e fa arrestare alcuni nobili di questi comuni che avevano prestato un servizio importante proprio nei giorni della cacciata dei francesi. Le popolazioni insorse, le popolazioni di questi comuni. Considerate che mentre oggi Cagliari è un'unica città, allora questi 4 erano 4 comuni diversi: Castello, Villanova, Marina e Stampace. Per cui le popolazioni insorsero e seguirono i granatieri che conducevano i prigionieri nel quartiere di Castello, in quelle che erano le prigioni di Stato. Riuscirono ad entrare con loro nel quartiere prima che ogni porta venisse chiusa, riuscirono ad ammazzare il capo dei granatieri e fecero addirittura prigioniero il viceré. Questo è il 28 aprile del 1794, che è il giorno che si festeggia, è la ricorrenza di Xavier de Sasagnin. Cosa avvenne? Accadde questo: il viceré venne fatto prigioniero e dopo soli 2 giorni, il 30 aprile, imbarcato e rispedito a casa. Si viene quindi a creare quello che è un vuoto organizzativo e politico. Chi lo colma questo vuoto? La Reale Udienza, quindi la magistratura sarda. Ben presto nascono 2 fazioni: quella dei filogovernativi, che voleva, come dire, riprendere in mano il rapporto con il re, chiedere un nuovo viceré, ma tutto sommato voleva che le cose rimanessero come erano state pensate fino ad allora, e un'altra parte invece che via via tendeva ad essere sempre più contro l'ordine costituito e l'ordine vigente sino a quel momento. Sino ad allora vi chiederete come mai il famoso Giovanni Maria Angioy non ebbe alcun ruolo. Lui era un magistrato della Reale Udienza. Giovanni Maria Angioy entra in gioco successivamente al 28 aprile del 1794, perché viene individuato come il leader di quella fazione che voleva con maggior forza rivendicare la propria autonomia, la propria indipendenza. Quindi non con la fazione dei filogovernativi, ma con la fazione chiamata dei democratici, che ben presto in Sardegna venne chiamata quella dei giacobini, per rifarsi sempre al discorso rivoluzionario francese. Giovanni Maria Angioy, considerate che a partire da quel momento tenette tutta una serie di rapporti con i rivoluzionari francesi vincitori in Francia in quel momento. Dal 1794 arriviamo al 1795. Quindi è molto lenta in realtà questa rivoluzione. Nel frattempo cos'è accaduto?
è accaduto che è stato nominato un nuovo viceré, molto meno pavido di quello precedente, ma molto più intelligente da un punto di vista politico. Questo viceré asseconda i rumori dei sardi, si rende conto delle implicazioni nella coscienza dei sardi stessi, della cacciata dei piemontesi, che venne chiamata lo scommiato. Quando sui giornali leggete lo scommiato è il viceré che viene messo sulla nave e mandato via. Quello è lo scommiato. Questo viceré quindi agisce con un indulto e un'intelligenza politica che nulla aveva a che vedere con il viceré precedente. A quel punto Giovanni Maria Angioy diventa sempre più leader della sua fazione. Nel mese di luglio del 1795 accade un fatto particolare. La popolazione, sempre di questi quartieri, oggi sono quartieri, in realtà loro erano dei comuni, insorse nuovamente, catturò alcuni nobili sardi vicini ai filogovernativi e li ammazzò. Il viceré non fece nulla per trarli in salvo. Le cronache più maligne parlano di una congiura di palazzo, orchestrata niente poco di meno che da Giovanni Maria Angioy. A partire da quel momento il viceré e Giovanni Maria Angioy diventano le figure fondamentali della politica e dell'organizzazione politica in Sardegna, dove Giovanni Maria Angioy è sempre più l'alter ego del viceré stesso. Trascorrono ancora dei mesi e accade un fatto rivoluzionario nel capo di sopra, a Sassari. Quindi vedete, questa sarda rivoluzione in realtà nell'arco di poco tempo, 3 anni, comunque tende a ricadere su tutto il territorio sardo. Cagliari, La Maddalena, Sant'Antioco, Carloforte, e ora arriviamo a Sassari e arriviamo a queste zone. In queste zone il sistema era feudale puro. Feudale puro significa che tutte queste zone qua, quelle del capo di sopra, erano organizzate come 3 secoli prima. Quindi con condizioni veramente misere di vita, con contadini, braccianti e allevatori che erano dei veri e propri servi dalla gleba. Sassari nel mese di febbraio del 1796 venne occupata dalla parte più povera della popolazione. Tutte le cariche in quel momento in auge vennero abbattute. Tutti eliminati coloro che decidevano il governo della città fino ad ora. Cosa fece il viceré? Chiese a Giovanni Maria Angioy di partire da Cagliari e di recarsi a Sassari per liberare questa città, per restituire alla città di Sassari, la seconda città per importanza della Sardegna, un equilibrio. Anche perché i sassaresi, che presero in mano la città in quel momento, avevano addirittura l'ambizione di una secessione da Cagliari. Questo è il quadro. Giovanni Maria Angioy si arma di pochi miliziani e inizia un viaggio. Il famoso viaggio di Giovanni Maria Angioy, che parte da Cagliari, attraversa tutti i piccoli comuni della Sardegna fino ad arrivare a Sassari. In ogni comune le persone che incontrava depositavano a lui le loro memorie di una vita difficile, di condizioni di sfruttamento veramente al limite del disumano, del sistema impositivo feudale che comunque non lasciava nulla a questi contadini, tanto malcontento. E in ogni comune in cui lui passava per recarsi a Sassari, i sindaci facevano lui dono di un gruppo di miliziani che si aggiungevano quindi a quella che era una vera e propria scorta di Giovanni Maria Angioy. E quindi immaginate, quando lui arriva a Sassari, allora muoversi da Cagliari a Sassari naturalmente non si impiegavano 2 ore, ma molto di più. Quando lui arrivò vicino a Sassari era ormai circondato da una folla immensa. Vi è un affresco di Giuseppe Sciutti al Palazzo della Provincia di Sassari che ci rende proprio bene l'idea di Giovanni Maria Angioy che entra trionfale a Sassari accompagnato da una folla immensa. E questa era la folla di sardi che lo seguirono e che via via si ingrossava dopo ogni suo passaggio nel paese della Sardegna. In questo momento nasce quello che è un testo che ancora oggi tutti i sardi conoscono, che è stato musicato, è stato cantato semplicemente in poesia, è stato messo in musica in tanti modi, ed è un testo scritto da un altro magistrato. Giovanni Maria Angioy era originario di Bo ed era dell'ordine dei cavalieri, perché allora esistevano i cavalieri. Voi dovete immaginare una Sardegna ben registrata ancora sul sistema feudale. Francesco Ignazio Manno era un altro magistrato di Erzieri. E pensate un po' come particolare la storia di Erzieri. Da un lato aveva un magistrato democratico, pro rivoluzione, che è Francesco Ignazio Manno. Dall'altro ne era un altro, Gavino Cocco, invece filogovernativo, che era contro questa fazione. Francesco Ignazio Manno è colui che ha scritto il testo
procurate e moderate. E lascio voi a sentire una delle interpretazioni più note e famose.
2014 quindi questo testo, scritto allora in quegli anni, verso la fine del 1700, continua ad essere rivisitato e reinterpretato. La rivisitazione questa volta è stata cantata da Lucia Budroni, è accompagnata da Marco Mottalenti alla chitarra, Daniele Pistis al contrabbasso e Antonello Mura al pianoforte. E queste sono le parole che andavano tanto di moda allora, mentre questa folla di persone, questa folla di sardi, accompagnava Giovanni Maria Angioy nel suo viaggio per la Sardegna verso Sassari. Una volta liberata, tra virgolette, Sassari, che cosa accade? Accade che Giovanni Maria Angioy è andato a Sassari innanzitutto per essere il cosiddetto alternos, cioè colui che è lì con le vesti di delegato del viceré. Alternos, anche questo è l'usanza spagnola, no? Vuol dire il viceré in questo caso. E si rifiuta di fare una cosa, di riscuotere le imposte. Si rifiuta quindi di essere un delegato del viceré, che a sua volta altro non era che un delegato del re. Non solo, chiede l'abolizione immediata del feudalesimo. Ecco, in questo consistono i moti Angioy, nel rifiutarsi, cappeggiando quindi una folla molto numerosa di persone e coinvolgendo tanta parte del territorio sardo, rifiutarsi di riscuotere i tributi e chiedere l'abolizione di un sistema feudale che tanto danno, secondo Angioy e la sua fazione, procurava alla Sardegna. Si arrivò quindi a uno scontro, ma guardate bene che questo scontro non è stato tra sardi e piemontesi, ma paradossalmente più che altro è stato tra sardi e sardi. Mentre Giovanni Maria Angioy nel capo di sopra, circondato da tanta folla di persone, voleva la rivoluzione e voleva conquistare l'autonomia e l'indipendenza, altri sardi, soprattutto quelli che erano rimasti nel capo di sotto ed erano rimasti in linea con la politica e con il governo piemontese, altri sardi invece osteggiavano questo tentativo rivoluzionario. Si arrivò per cui ad uno scontro epocale avvenuto nei pressi di Oristano, in cui le truppe guidate dal viceré ebbero la meglio su quelle guidate da Giovanni Maria Angioy. Paradossalmente quelle guidate dal viceré erano in numero molto maggiore di quelle guidate da Giovanni Maria Angioy. Le cronache parlano di un Giovanni Maria Angioy costretto a scappare. Da Oristano raggiunge Scalo Monteferro attraverso quelle montagne e poi arriva sino a Santo Lussurgio, dove addirittura lo mascherano, lo nascondono, per poi arrivare, dopo giorni di fuga e di nascondigli, nella Gallura e da lì prendere una nave che lo porta in Corsica. A quel punto Giovanni Maria Angioy dalla Corsica si reca prima in Piemonte, convinto di poter avere un appoggio, Savalava, no? Anche in Piemonte non ce l'ha e a quel punto si reca in Francia e lì termina quella che è la sua vita, cullando sempre sogni di gloria e soprattutto il sogno di un tentativo rivoluzionario che in seguito non ci sarà, perché l'ordine politico internazionale ed europeo del momento muta nuovamente, perché francesi e piemontesi ad un certo punto trovano un accordo. Va anche detto però che grazie a Giovanni Maria Angioy la Sardegna è una delle poche zone del continente europeo che non viene conquistata fisicamente in seguito, ad esempio da Napoleone. Per questa grande resistenza che fecero i sardi anni prima nei confronti dei francesi e per questi moti angioini che comunque destarono scalpore in quella che era un'Europa abbastanza secolarizzata, secondo me. Il tentativo rivoluzionario di Angioy è da intendere in una portata e in una dimensione molto più ampia. Che cosa è rimasto in Sardegna di questa stagione? Coltiviamo ancora noi idee angioine, per dire sono state coltivate nell'Ottocento, com'è che si può attualizzare il discorso della sarda rivoluzione oggi? Guardate, già nell'Ottocento c'è stato un episodio molto particolare e significativo. Anzitutto nel 1848 la Sardegna aderisce alla cosiddetta fusione perfetta, per cui perde tutti i suoi antichi privilegi di regno. Viene destituito il Parlamento sardo, cioè il Parlamento dei tre stamenti, quindi dei tre rami, e viene costituito un unico Parlamento, tra virgolette, nazionale, cioè stiamo parlando del Regno Sardo-Piemontese, sempre ancora l'Italia unita non era, come viene il Procito ad avvenire,
sono 13 anni prima. Quindi è un unico Parlamento, i rappresentanti sardi nel Parlamento sardo-piemontese, molti ricordano ad esempio Giorgio Asprò, che è stato sia un rappresentante nel Parlamento sardo-piemontese, sia poi in seguito in quello italiano. Proprio in quegli anni tale Fra Cosimo Manca di Pattaya, residente però, cioè persona che viveva a Cagliari, diede nelle mani di pochi studiosi dei documenti antichi, dei documenti pare ritrovati addirittura alla corte di Eleonora d'Arborea, le carte di Arborea, carte che consegnavano alla Sardegna una storia del tutto nuova, carte che dicevano che la Sardegna era stata la culla della civiltà italiana ed europea precedentemente al periodo del Dolce Stil Novo, che è la corrente che per intenderci da cui nasce Dante, o addirittura anche della scuola siciliana di Federico II. Ecco che nella Sardegna quel discorso culturale, addirittura un discorso culturale in volgare italiano, era nato molto prima che in queste due scuole, quella siciliana e quella toscana. Per 60-70 anni queste carte hanno girato ovunque per cercare di capire se fossero vere oppure false. Indovinate un po' poi alla fine chi ha detto che queste carte in realtà erano false? Naturalmente dei tedeschi. Ma lo hanno detto ai primi del Novecento, passati 60-70 anni. Quindi pensate un po' che emozioni questo girovagare di carte ha creato nei sardi e che aspirazioni hanno. Si afferma in Sardegna in quel momento anche un nuovo modo di fare poesia. Una poesia che è di contestazione, anche se non rivoluzionaria, ma di contestazione dell'ordine sociale e del costume. Una poesia che si aggancia, perché a quel punto nasce lo Stato italiano, anche ad altre correnti letterarie presenti soprattutto nel nord Italia, come ad esempio quella degli Scapigliati. Poesie che parlano di guerre di indipendenza, perché tra il 1848 e il 1861, quindi tra la perdita dell'autonomia perfetta e la nascita dello Stato italiano, avvengono alcune guerre di indipendenza. Una di queste è la seconda e tra le più importanti. E un poeta sardo, qualche anno dopo, ha cantato quella che è stata una delle battaglie più famose, la battaglia di Solferino. E l'ha cantata per mezzo di provocazioni linguistiche, in un sardo o italiano, se volete, tremendamente maccherone. Dopodiché ha cantato anche la decadenza di quella nobiltà che Giovanni Maria Angioli, un secolo prima, aveva cercato di eliminare. Il poeta di cui parlo è Peppino Nereu e Domenico Campesi ci farà sentire questi due componenti. E beh, come va, signor Francesco? Dessi Pedro bassendi su camino. Siamo su in orizzonte sud-estino. Oh, vieni, vieni, che prendiamo il fresco. Ti voglio raccontare, oh, se ci riesco, come te visse a guerra in Solferino. Se no, pregunta fra le mie Peppino come fuggì l'esercito tedesco. La notte che ci avevano attaccati, zunchiavano le balle sulla testa, come fanno i calleddi appena nati. C'era un calore che nel mio termometro il mercurio bolliva e la tempesta del fuoco si sentiva ad un centimetro.
sta rughe che giutta pala, per omnia secula e va in ora mala. In die Busilisi m'ha fatto onore, ma oe è simbolo di disonore. Oe un nobile che non ha pane, senza alte, fa che vita ai cane, senza impiego su cavalieri, este un mondo posti sombreri, a panza buida senza sienda, e papà che hai nu pazza in proenda. Poi io, caro tempo, scappo con notto, se si spassato in un botto, in questo tempo, in suo festino, mi sostenia di buddeghino, buddaschi rasso, varia su bro e un zimanzano, caffè uno, pranzo de gala, festino e ballo, golbatta bianca e guante giallo, e questa chitarra e sa carrera, salsa io su cantica sa stella, de notte in festa, sempre schidato, tinterio lo vede de dietro un mito. Su pelvo, annemo in minchinaia, antende altero sarughe mia. Sa supervia noel di su mondo, me, so spantanole, non gira in fondo. Sa bacchettina della più ricca si sconvertita in ciappa al cicca. E sa ne 2 euro di qualità, in su monte sa pietate. E su relozzo con sa catena, me l'ha prenduto per una chena. E in questa chena funesta e vile, ma poi giocato caddu e fusile. Torna da domo per il dolore, mi da sa visita di sesattore. Prendimi titolo di ricco e nobile, mi è in cara ricchezza mobile. E io vi rispondo, è con tono affabile, ricchezza mobile, miseria stabile, e che hanno mai lei minara da lei cavaliere, povero gai? Sapere nospera, tutto ha distrutto, quindi binza se campo non prodotto, quindi pazienza tenza progomo, l'inaro è sé e mi intra in domo. E a crepatore di sa famiglia pone sul gelo la sua bottiglia. No, sa domo no, è rispettata, promorre di essere ipotecata. Tutto su gela, piatto e bottiglia, si spide, stripide, strudde, graviglia e provvistedda che mai ho fatto, basolo, gaula, zucca, pattato, lentizza fai, l'aldo e salamo, la senindomo, miseria e famine. E infine, chi tutto mi ha sequestrato, un sarù che mi sono restato, ma è proitte, proitte tutto gusto, certamente pro savana, macca e testa mia, su pelvo, indolente, chi su mondo ficasi, lo bigreia, sarù che si ria de su zappo, ma mai a ponnotto il tessuore, e è tonto che nappo, invidio sonesto zappatore. Il zappatore in berritta mi disizza, so famito, e mi indabizzo se si sbaglio ma, taldo mi indabizzo che hanno fritti più si schina su trivaglio. Trivaglio, adesso il fono riferito, ma rinnegato da essere che mia. Sempre che l'ha pufuito, tenne in braccio da sa bandronia. So vivi tu, ozioso, irregolare, che un ugaddo rude chi lo senti freno. Sai ha travagliato, poi appi tu bisogno di fare insieme. Solferino, la prima poesia, Lamentos de uno nobile, la seconda poesia. Peppino Mereu è un poeta che muore giovanissimo, trentenne, gli ultimi 30 anni dell'Ottocento. Sono gli anni in cui in Sardegna lo Stato italiano, perché nel frattempo la Sardegna, insieme con il Piemonte, di cui faceva parte, diventa Italia, e sono gli anni in cui lo Stato italiano crea alcune grandi infrastrutture. Nascono le ferrovie,
nascono strade importanti, nasce un nuovo modo quindi di concepire anche l'isola, nasce il servizio militare ad esempio, e quindi i militari sardi iniziano a girovagare per altre regioni d'Italia, ma nascono anche dei contatti culturali sempre più frequenti tra intellettuali e letterati sardi e altre correnti letterari. Capostipite di tutto questo è naturalmente Grazia Deledda, che nel momento in cui diventa scrittrice affermata trasferisce la sua vita a Roma e lì rimane sino alla sua morte. E con Grazia Deledda inizia quello che è sempre più facilmente riscontrabile come un grande romanzo nevrotico collettivo dei sardi. Pensate un po', Grazia Deledda ha scritto i primi romanzi, alcuni molto belli, ha vinto un premio Nobel, che hanno fatto conoscere l'isola dei sardi al mondo intero. È la prima autrice internazionale di cose sarde. Allo stesso tempo Grazia Deledda, ai primi del Novecento, collaborava con un soggetto alquanto strano. Un personaggio veniva chiamato in gergo Lombrosiano, faceva parte della cosiddetta scuola lombrosiana di questo Cesare Lombroso, che cercava di voler dimostrare scientificamente come in Sardegna e in alcune regioni del meridione fosse presente la cosiddetta razza delinquente. Grazia Deledda come collaborava con lui? Gli dava una mano ad ottenere dei crani su cui compiere questi esperimenti. Misuravano, verificavano, cercavano di capire che cranio avesse la razza delinquente. Guardate che queste teorie sono durate per almeno 60-70 anni, e molto prima dell'avvento del fascismo e del nazismo. Sono state ovviamente sconfessate verso la metà del Novecento e con esse tutta la scuola lombrosiana. Però pensate un po', un premio Nobel che presta il fianco a questo tipo di collaborazione. E questo è puro nevrotismo, ovviamente, pur conservando la grandezza letteraria di Grazia Deledda. Sempre in quel periodo avvengono altre importanti infrastrutturazioni. Pensate un po' solo in Sardegna, in quegli anni, primi del Novecento, vengono pensati grandi laghi sardi, che poi verranno completati dal fascismo negli anni '20. Uno è vicino, il lago Cubines di Oschi, l'altro è il lago Amodeo. Dei laghi che vengono creati tramite un capitale nazionale. Banca commerciale, Banca Nazionale del Lavoro, le acciaierie di Terni. Il grande capitale industriale arriva in Sardegna. È un capitale industriale particolare quello italiano, perché è quasi sempre molto foraggiato dallo Stato. Nasce l'elettrificazione, la società elettrica sarda, di sicuro i più grandi l'hanno conosciuto. Due personaggi sono molto importanti per la Sardegna di questa prima metà del Novecento. Uno è Emilio Lussu, che ha scritto la più grande e importante opera sulla prima guerra mondiale, opera letteraria, un anno sull'altipiano. Ed è un personaggio particolare, perché inizialmente scrive di cose lontane, inizialmente giovane e ancora militante. Man mano poi che si avvia verso la vecchiaia, inizia a scrivere sempre di più di Sardegna e sempre di più della sua infanzia in Sardegna. Il Cinghiale del Diavolo, che è l'ultimo suo componimento letterario, parla dell'organizzazione comunitaria di Armungia, il suo paese, tra la fine dell'Ottocento e i primi del Novecento, di una società basata sull'ordine dei cavalieri. A distanza di un secolo d'Angioia ancora resiste l'ordine dei cavalieri. E i cavalieri erano anche cacciatori ed erano la classe dominante e dirigente del paese di Armungia. Quindi Emilio Lussu, verso gli 80 anni, dopo una vita passata a combattere il fascismo, a rivendicare l'autonomia dei sardi, è lui che fa nascere il Partito Sardo d'Azione. Una vita intensa e militante, dedica gli ultimi anni della sua vita a un ritorno alle origini. Ed è un tratto costante questo degli autori sardi. Ed è questo vivere in modo strano, bipolare, a volte nevrotico, il nostro rapporto con l'isola. Poi Gramsci lo si sta riscoprendo ora come autore sardo e solo ora sta cercando di decodificare quanto la struttura, se vogliamo anche psicoantropologica del Gramsci sardo, possa essere importante per capire alcuni suoi scritti, soprattutto sui quaderni sulle lettere dal carcere. Arriviamo ovviamente alla metà
del Novecento, la guerra è finita, una Sardegna che vive ancora condizioni difficili, perché gli anni 50 sono gli anni dell'immigrazione. Molti avranno conosciuto, molti più avanti con gli anni, ovviamente i cosiddetti uffici per l'immigrazione. Però sempre più studiosi, sempre più viaggiatori di un nuovo genere si avvicinano alla Sardegna con un occhio sempre più diverso rispetto al passato. Ovviamente con Grazia Deledda è iniziato il discorso esotico, no? Cioè la tendenza sia dei sardi sia dei non sardi di pensare alla Sardegna come un qualcosa, come un luogo di esotico. E quindi la richiesta di esotismo c'è ancora oggi, no? Basta vedere tanta narrativa regionale, tanti giochi sugli stereotipi di sardi per capire questo. Però tale Franco Cagnetta arriva ad Orgosolo nel 1954 e dopo un anno che soggiorna lì scrive sulla rivista Nuovi Argomenti un articolo, un saggio anzi, intitolato Banditi a Orgosolo. Il ministro Scelba, noto anche per altre vicissitudini, lo sequestra e lo denuncia per vilipendo. Cagnetta viene fatto scappare dall'Italia. Pensate un po' che dopo aver sequestrato la rivista Nuovi Argomenti, questo saggio troverà spazio in una pubblicazione solo verso la fine degli anni 60 e in Francia, dove nel frattempo si era rifugiato Cagnetta. Da questo saggio però nasce un percorso particolare per Orgosolo, perché il documentarista, fino ad allora Vittorio De Seta, si reca ad Orgosolo verso la fine degli anni 50 e a cavallo tra anni 50 e 60 produce il film Banditi a Orgosolo, che vince il Festival di Venezia nel 1963. Visto questo film, conosciuto un giovane insegnante di educazione artistica di Siena, Francesco Del Casino, 19enne, sceglie come sede di lavoro per fare l'insegnante di arte il paese di Orgosolo. Nel 1969, in seguito, un anno dopo, alle vicende di Pratobello, forse il vero 68 sardo, seppur declinato secondo una nostra visione dello scontro con lo Stato, se vogliamo, che voleva occupare un territorio per farci un poligono militare, e gli orgolesi si ribellarono, nel 1969 disegna il primo murale ad Orgosolo. A partire da quel momento, durante tutti gli anni 70, nasce la stagione dei murales di Orgosolo, disegnate da Francesco Del Casino con i suoi alunni. Ad un certo punto, mi ha raccontato Francesco Del Casino, nei primi anni 80, le persone più anziane andavano e gli dicevano fare nulla noi scuro, che casi non dobbiamo fare esa passata. Come dire, alla fine era diventato veramente normale, ma stiamo parlando di un paese come Orgosolo, e pensate un po' in quel periodo che cosa viveva il paese. Candello, il bandito più spietato che abbia avuto la Sardegna, tutta l'epopea di Graziano Nesini. Ecco, in quel frangente ad Orgosolo, comunque da un punto di vista culturale, accadeva tutto questo. E guardate un po' come ancora oggi Orgosolo, probabilmente il paese dell'interno con più flussi turistici, possa, come dire, godere di quella intensa stagione. Ma nei primi anni 60 avvengono anche altre due cose epocali. Una su scala sarda è il piano di rinascita. Quindi l'industria arriva in Sardegna e l'industria chimica di base, viene rivoluzionata la statistica degli addetti. Se nel 50 il 10% solo non lavorava in agricoltura, cioè il 90% era impiegato nel settore agricolo, nel 1980, 30 anni dopo, solo il 10% era impiegato nel settore agricolo. Ma nel frattempo cosa era accaduto? Che vi era stato un picco del settore industriale dovuto al piano di rinascita e all'industria chimica di base in Sardegna. Quindi Cagliari, con Sarro, con Porto Torres, Otano. La Sardegna cambia, diventa, come dire, civiltà di consumo e società industriale. Sempre in quei primi anni, gli anni di Banditi a Orgosolo, gli anni del piano di rinascita, nasce la Costa Smeralda. Pensate un po' questa intuizione straordinaria di un principe, in un luogo in cui nessuno aveva visto quello che ha visto lui, far nascere un qualcosa di un Eden. E pensate un po' alle caratteristiche di questo Eden, chiamati tutti gli architetti più importanti al mondo, qualcuno anche sardo, per far nascere la Costa Smeralda, riproducono quello che era un villaggio, poteva essere anche un villaggio sardo, no? Soprattutto nelle riproduzioni architettoniche, con molto rispetto del genius loci architettonico del luogo. Per questo paese pensano tutto.
ma proprio tutto, è un paese a tutti gli effetti, cioè chi ci vive durante l'estate vive in un paese reale, però manca una cosa in questo paese, e manca una cosa che invece nel resto della Sardegna è sempre ed eternamente presente, lo è stato tanto anche nella letteratura di Sardi. A Portocervo l'unica cosa che manca rispetto ad un paese reale è il cimitero. Per tanti anni ogni incidente è avvenuto, soprattutto nei primi anni della Costa Smeralda, nei pressi di Portocervo, e non veniva mai citato il nome di Portocervo, cioè il luogo dove si poteva solo vivere e solo felicemente. Pensate un po' quindi questi anni 60 cosa regalano alla Sardegna, e pensate che filone di studi poi ha potuto assaporare e mettere in luce tutto questo, perché è la stagione in cui il più importante intellettuale in Sardegna è il padre dell'attuale presidente della regione, è la stagione di Antonio Pigliero. Però a questo punto entra in scena la musica, e adesso questa narrazione diventerà soprattutto concerto, perché nel 1964 vi è quella che secondo me è una rivoluzione del costume, non solo musicale di Sardi, ed è compiuta da un autore altamente innovativo. Non vi dico chi è perché lo capirete subito. Nell'attuale cosmopolitismo della musica leggera, che sta ormai annullando le caratteristiche di ciascun paese, un singolare esempio di fedeltà al costume e al folklore tradizionale ci viene offerto ora da un tipico complesso sardo, i Barrittas.
E quindi arriviamo a quella che è la miscellanea che vogliamo proporvi, perché nel momento stesso in cui si parla di rivoluzione del costume, ovviamente l'immagine la fa da padrona. È la regia che ci guida in questo percorso, insieme alla storia delle idee e insieme alle mutazioni nella musica e nel costume, è quella di Gianni Langiu. Perché ovviamente con la televisione l'immagine diventa la struttura portante del costume. Ci sono stati anche degli illustri saggi su come ad esempio la televisione abbia influenzato anche i costumi più tradizionali dei sardi. Anche quello non è rimasto immune. Comunque a partire da questo momento con Beniturgo nasce quella che è una rivisitazione del nostro pensare musica, del nostro pensare costume. Si afferma una nuova modalità di cantare in sardo, che va oltre il discorso del canto logudorese tradizionale, che va oltre il discorso del canto a tenore, che va oltre lo strumento musicale delle launettes. Si afferma ad esempio addirittura il cantante proletario, pensate un po' il Franco Madao degli anni 60, ma si affermano anche sempre più delle rivisitazioni della tradizione più pura in senso molto più, come dire, folcloristico, ma soprattutto cercando di rendere quella che è la musica tradizionale e le sue sonorità sempre più facilmente comunicabile. Comunicabile anche a chi magari non è un vero e proprio appassionato, oppure un intenditore, perché per certi generi della tradizione sarda occorre essere veramente degli intenditori. Si afferma, non solo in Sardegna, ma soprattutto altrove dalla Sardegna, probabilmente è stata più importanti autrici di questo genere, Maria Carta. Lucia Cudroni ce ne regalerà un'interpretazione. Ombre fuggite dai monti lontanissimi delle madri, ove state quiete in albe fantastiche, voi veniste a me nella notte, perché lo spavento levasse a me un urlo contro il dolore del mondo. Quando entravo con i piedi nel fiume, voi svanivate, nell'aria restava il canto disperato. Le memorie danzano e suonano, i ricordi suonano e cantano vecchie ninne, vecchie madri cantano. Deus meu, Deus meu, non mi descanta lágrimas y música. Deus meu, Deus meu, Deus meu. Cantano, i ragazzi cantano e ballano ad occhi chiusi, disperati ballano. Deus meu, Deus meu, Deus meu. Nella musica la voce delle lacrime, nella musica la forza delle idee.
insieme senza una canzone, è una liturgia di cuore e d'allegria che ci tiene compagnia. Sono eterne le memorie della musica, perché in fondo le canzoni siamo noi, anche se non vuoi le ritrovi prima o poi, proprio come te, Deus meu, di di di. Deus meu, i bambini cantano, sentendo tutto un mondo di allegria e danzano, tamburos di liria, le memorie danzano e nascono nuove linee che le madri imparano. Deus meu, sentendo tutto un mondo di allegria, Deus meu, tamburos di liria, Non sono un esperto, ma questa è una delle interpretazioni più autentiche che si possano ascoltare oggi in Sardegna di questa canzone di Maria Carta. Lucia Gudroni. Avrete notato che Marco Mautalenti, oltre che la chitarra, suona anche la tromba. Soprattutto, Però, vedete anche una cosa, e calza perfettamente con il discorso che sto conducendo stasera. Oltre che la chitarra e la tromba, Marco Mautalenti si è cimentato anche nella chitarra sarda e nell'accompagnamento di gare di canto a chitarra, quelli più tradizionali. Questo per dire, insomma, come la musica parla sempre lo stesso linguaggio, come appunto diceva e dice Maria Carta, le memorie della musica. Conflittualità dei codici. Nella memoria della musica, nel Beniturgo, avete notato il video di Beniturgo all'inizio? Sembra la classica apparizione di una formazione folcloristica sarda, no? Cioè si vede solo la testa, imberritados, vestiti nell'abito tradizionale, addirittura Beniturgo appoggiato a un qualcosa che tutto sembra tranne che un pianoforte, ma in realtà sembra il bancone di un bar, la posizione tipica, tradizionale. Guarda che chi ha studiato quel video, ed è stato lui Beniturgo, perché noi poi lo abbiamo conosciuto, soprattutto chi ha la mia età, più come cabarettista, no? Più come la macchietta del sardo, piuttosto che come un uomo dalle grandi intuizioni di costumi musicali. L'ha studiata secondo quella che era la teoria prevalente di quel tempo sugli studi sardi, la conflittualità dei codici. Il codice dello Stato o il codice della comunità, la lingua dello Stato o la lingua della comunità. Il concetto economico nuovo che derivava da Rinascita, Costa Smeralda, statalizzazione, cioè gli anni in cui canta Maria Carta sono gli anni di una, tra virgolette, era positiva, però tra virgolette feroce statalizzazione degli impieghi. È chiaro che l'ordine economico è mutato del tutto ed è chiaro che si crea anche una contrapposizione tra quello che è il codice del linguaggio economico fino allora conosciuto, che era quello di un'economia comunque di sussistenza. C'è chi ai primi anni 70 portava i pantaloncini corti anche d'inverno, aveva 14-15 anni e poi a 18 anni, magari nel 74-75, si è ritrovato con una rendita vitalizia, cioè un'assunzione o all'Enel o in ferrovia. Queste sono cose che sono accadute e in così pochi anni, in 30 anni, ma per alcuni addirittura in 5 anni, è accaduto in pochissimi luoghi del mondo. Ed è per quello che la Sardegna è una terra interessante di studi antropologici e sociologici di questo tipo. La musica, a mio parere, ma non solo a mio parere, visto il successo che ha la musica e l'importanza che ha ancora la musica in Sardegna. Pensate un po' che la poesia in Sardegna è essenzialmente melica, cioè originata dal canto, trasmessa dal canto e destinata al canto. Sono una cosa sola, parola e musica. La musica, più di ogni altra arte probabilmente, è riuscita a superare tanti stereotipi, tanti luoghi comuni ed è riuscita a combinarsi con altri linguaggi musicali, cioè a cercare un linguaggio universale. Proprio tra la fine degli anni 70 e i primi anni 80
abbiamo ad esempio dei concerti di musica sarda pensati con tutti gli strumenti della tradizione sarda, pensati come miscellanea di tutte le tendenze canore sonore da sud a nord, da est a ovest della Sardegna, che sono poi quelle che ancora oggi ne vediamo la coda. Cito sempre in questo senso due grandi interpreti. Una è stata Franca Pini, che di Oschiri, che è stata cantante di canto sardo, ma allo stesso tempo è stata anche cantante d'altro, perché se vi è una che ha proprio pensato il concerto sardo in questi termini e lo ha reso più dinamico all'orecchio anche dei non addetti ai lavori oppure dei non appassionati al genere puramente tradizionale, quella è proprio lì. E stiamo parlando di una stagione musicale lunghissima. Poi ovviamente ce la ricordiamo in tante sigle di Sardegna Campo, accompagnata quindi anche sempre al discorso televisivo. Di quegli anni ad esempio ci dobbiamo ricordare un discorso simile fatto comunque dal Lui Puggione, chi non li ricorda. E sono gli interpreti, questi di cui vi sto parlando, grazie ai quali nasce tutta la nuova contaminazione musicale dei sardi, quella che poi è stata un po' considerata la stagione di Giuliano Marongio, no? Un po' diversa, però trae origine e prende spunto, spesso imita quei modelli lì, che in realtà nascono in una società molto diversa da quella di oggi, nella società degli anni 70 e nella società dei primi anni 80. In questo momento, sempre in musica, perché la musica comunque va sempre più veloce, spesso anche della società, perché la musica è fatta di pionieri. I primi anni 80 ad esempio inizia ad affermarsi Paolo Fresu. I primi anni 80 inizia ad affermarsi sempre di più quella che è la musica leggera in salsa sarda. Uno degli interpreti più importanti che ci ha regalato pagine memorabili di musica e di successo lo ascolterete oggi sempre interpretato dalla voce di Lucia Guglielmo. Vola in su mare sin differenzia, vola in
estas volan estas cenas, veliquias troligamos. Nois sos amentos, nois sos tramentos, nois que circores perdidos in suludo nois, tue et Deon sudana perla, ubenas chiesa gintura. Nois sos amentos, nois sos tramentos, nois que circores perdidos in suludo nois, tue et Deon sudana perla, ubenas chiesa gintura. Andrea Parodi, Astroricamus, siamo a metà anni 80. Ma vi chiederete perché questa narrazione sta sfumando in musica? Beh, anzitutto perché raccontare la storia, quella più recente, quella che stiamo vivendo noi, è molto difficile. Anche perché difficilmente è stata raccontata, è ancora viva, no? E poi perché spesso il discorso artistico è quello che ci rende meglio l'idea di storia che stiamo vivendo. Avremmo potuto scegliere la narrativa, però secondo me, a mio parere, la musica, molto meglio della narrativa, ha superato quelli che sono alcuni luoghi comuni, alcuni stereotipi, o perlomeno vive molto meno di cliché. Poi pensate un po' nella attuale stagione narrativa di Sardi, una stagione che è considerata molto importante, no? Di livello nazionale e internazionale, con tante traduzioni all'estero, quanto ancora ci sia rimasto di quel canone esotico tracciato a suo tempo da Grazia Deledda. Pensate un po' quanto ritorna il cliché della Costa Smeralda non è Sardegna, un cattivo luogo comune davvero, oppure quanto ritorni il luogo comune del pastoralismo, della criminalità in determinati luoghi della Sardegna, oppure il gioco con questi luoghi comuni, no? Con Flavio Soriga che si inventa il pastore gay oppure il commissario di polizia di Orgosolo. Vi è una continua rivisitazione comunque dei nostri peggiori luoghi comuni. È un discorso ovviamente nevrotico questo, è un discorso con cui facciamo i conti, è un discorso che Grazia Deledda ha innalzato, che ancora oggi è difficile da superare. Probabilmente la musica è riuscita molto meglio in altri generi artistici, non solo la musica ovviamente, perché ad esempio anche il mondo dell'arte visiva ha conosciuto una stagione molto importante, in termini di scultura, basti ricordare, certo, Nivola degli anni 50, ma attualmente Pinuccio Scioli. In termini di cinema, basta ricordare i lavori, uno addirittura premiato a Venezia come premio della critica di
Salvatore Merè, ballo a tre passi. Per cui è una Sardegna che si completa sempre di più artisticamente, però il vero volano, e paradossalmente anche il vero volano della tradizione linguistica dei sardi, rimane la musica. Cioè è probabile che ogni 20 persone che attualmente cantano quotidianamente in sardo, almeno 15 di loro non pratichino questa lingua nell'uso quotidiano. Per cui è anche uno strumento più forte di qualsiasi altro anche nel veicolare quella che è la nostra comunicazione linguistica, quella in lingua sarda. Ed è anche uno di quei campi in cui la Sardegna ha avuto degli artisti veramente bravi. E non commento i testi, perché sono i testi che devono parlare, perché la musica ha dato l'opportunità al testo in sardo di continuare ad esprimere la sua potenza emotiva e evocativa. Come faceva a suo tempo padre Luca Cubello nelle sue poesie di fine Settecento, Paulico Mossa in quelle dell'Ottocento, lo stesso Pipino Merè. Se vi è stato un autore che ha interpretato il cantautore, forse meglio di chiunque altro, questo è stato Piero Marras. Ascoltiamo. Saluna stanotte in che lo stanno sama la fortuna e sta sforza stolia non regge sunie e stuna traschia de die brodie si cambia che abba in surio sa vida non scuola che io insistiu su cosa è lui
Sunini durentu amaios damentu olvina zanelu ave È difficile trovare il coraggio di parlare dopo che canta Lucia. Quella di stasera, come avrete capito immagino, è una proposta culturale un po' singolare, no? Singolare nella sua narrazione, singolare nelle tante sfumature che vuole offrire e probabilmente in apparenza anche caotica. Quindi si inizia seguendo un filo, poi questo filo lo si perde, poi forse lo si ritrova, forse no. Io personalmente ho sempre pensato una cosa, che l'identità è comunque nell'ordine del meticciato, della contaminazione, e lo è soprattutto se presa in quella che è la sua natura millenaria e non nella sua natura del momento, del contingente, dell'apparire. E che la Sardegna da questo punto di vista offre in questo momento, ma quasi sempre lo ha fatto, una pagina molto importante di contaminazione e di apertura. Il mondo culturale e artistico sardo è all'avanguardia, ma non solo questo, perché se ad esempio noi prendessimo il mondo delle nuove tecnologie, paradossalmente proprio in Sardegna hanno avuto origine i due esempi più importanti, rispettivamente per l'Italia e per l'Europa. Il primo era Video Online di Grausa, primi anni 90, il primo provider internet italiano, e poi Tiscali lo è stato addirittura a fine anni 90 in chiave europea. Per cui è una Sardegna che è all'avanguardia rispetto a tutto un discorso di novità che non è solo artistica ovviamente, che è anche tecnologica, che è anche economica, e che quando capita va detto e va ribadito, perché il nostro stare al mondo assume un significato che troppo spesso noi non diamo, e spesso perché vittime di quei cliché e di quei luoghi comuni che ho provato anche a descrivere durante questa narrazione, ma anche di quell'atteggiamento quasi nevrotico, bipolare, come Grazia Deledda, che da un lato scrive romanzi bellissimi sulla sua isola e dall'altro contribuisce alla ricerca di crani su cui studiare la razza delinquente qui presente. E questo è scritto agli annali. Ora, se vi è stato un interprete in musica che ha rappresentato ultimamente, ormai da tanti anni, da almeno 30 anni, uno dei casi più alti e eccellenti di contaminazione con nuove sonorità, quel tipo di contaminazione di nuove sonorità che vi abbiamo fatto ascoltare oggi, cioè la tromba, il piano, il contrabbasso, insieme con la poesia più tradizionale, insieme con la lingua sarda, insieme con una voce come quella di Lucia Budroni. Ecco, se vi è un artista al femminile che tanto ha fatto e tanto ha fatto anche nel campo culturale per la Sardegna, e che è sempre stata ospitata in vetrine internazionali importanti, questa è Elena Letta. Chiudiamo quindi la serata con un'interpretazione di Lucia Budroni di Elena Letta, Sienda. E su ancuri splendea, mi sai occhi che penso a te, dove ti sei scuola
in sa tristeza Deus sonoe, in su dolore Deus sonoe, ad esser mezzo pare a tie, in sa tristeza Deus sonoe. Su sole, su un braero, alle aree dulce melodias, dices guarda siendo mea, dices arresa estela mea, como Deus não pensende a ti, in sa tristeza Deus sonoe. Scorrono i titoli di coda e quindi ringraziamo chi ha permesso questa serata. Anzitutto voi che siete intervenuti e avete partecipato, e di questo vi ringraziamo. L'amministrazione comunale di Olbia che ha promosso l'evento, la biblioteca e il direttore Marco Ronchi che ci hanno regalato l'ospitalità, naturalmente il nostro tecnico Nico Carta che ha permesso le sonorità che avete ascoltato, la regia Gianni Langiu, tutte le immagini, molti di questi video elaborati appositamente per questo tema e incastrati dentro quella che è la narrazione che abbiamo voluto proporvi. Domenico Campesi, per come ci ha regalato quell'immenso poeta che è stato Peppino Merino e per come ci ha descritto la Cagliari settecentesca. I nostri musicisti, Antonello Mura, tastiere, Daniele Pistis, contrabbasso, Marco Maltalenti, chitarra prima ma soprattutto tromba. Per le splendide interpretazioni dei migliori autori e delle migliori autrici che la musica sarda ci ha regalato in questa epopea del presente, Lucia Bodroni. Soprattutto grazie ai tanti sardi che ci hanno preceduto, ai tanti sardi che convivono con noi oggi, che comunque con la loro genialità e creatività permettono uno spettacolo come questo. Grazie a tutti.